Ed eccolo qui l'argomento di questa sera a tavola con Gesù, un nuovo appuntamento di racconti degli ospiti e stasera abbiamo un ospite davvero speciale, un ospite a cui siamo tanto, tanto affezionati. Abbiamo con noi la professoressa Virtus Zallot. Buonasera Virtus, ben ritrovata. Buonasera, buonasera a tutti. E grazie come sempre per la tua disponibilità, sei sempre veramente tanto gentile, carina e disponibile a raccontarci le curiosità della storia dell'arte medievale, perché lo ricordo per chi ti sta guardando per la prima volta, ma penso in pochi, che sei una docente di storia dell'arte medievale presso l'Accademia di Belle Arti Santa Giulia di Brescia e quindi con te stasera parleremo di arte naturalmente e, come avete letto dal titolo, parleremo, di Ultima Cena, parleremo dell'Ultima Cena, quindi sarà un argomento davvero molto intrigante, davvero molto interessante, ma io per schematizzare un attimino la serata, guarda ho fatto un piccolo sommario per capire un po' gli argomenti che andremo a toccare stasera. Allora, vedremo sicuramente gli eventi raccontati nel Vangelo, quindi che cosa ci dice il Vangelo, no, riguardo all'Ultima Cena e come poi eventualmente se, gli artisti medievali hanno rispettato queste ciò che è scritto, no, nel Vangelo in cui viene raccontato appunto questo evento. Vedremo poi e anzi scoprirete che questo evento poi si è trasformato nel tempo, scopriremo come si è trasformato e in che modo poi è stato anche raffigurato sempre da, gli artisti nel corso del tempo, no, dei secoli. E faremo, anche una piccola carrellata anche degli elementi e degli usi a tavola, perché ovviamente tutte queste rappresentazioni dell'Ultima Cena magari ci dicono anche, no, come e che cosa veniva, Mh. utilizzato sulle tavole, medievali e quindi faremo anche un po' un passaggio nella quotidianità del Medioevo, insomma vedremo un pochino, scopriremo qualche altra curiosità e poi per ultimo, andremo a scoprire naturalmente l'ultima cena più conosciuta o più famosa che è quella di Leonardo da Vinci e qua vi spoilerò già qualche cosa, cercheremo di ehm, vedremo tantissime curiosità, soprattutto legate per esempio al romanzo di Dan Brown, no, Il Codice da Vinci, in cui si dicono A cui tante cose. faremo a cui faremo il contropelo. Ah, vedi io volevo mantenere il pathos, la suspense perché volevo, cercare di capire se ha detto cose giuste oppure se ha detto cose sbagliate, ma se ha detto cose sbagliate perché le ha dette, cioè perché ha detto queste cose errate, no, e lo scoprirete. Quindi mettetevi comodi perché sarà una live bellissima come sempre quando c'è Virtus, e allora, sono certo che vi piacerà. Intanto saluto tutti voi che vi state collegando, vi ringrazio tanto, e allora partiamo subito e partiamo appunto dall'origine, no, che cosa è successo, quella notte, la notte dell'Ultima Cena, almeno per quello che ci viene raccontato nel Vangelo. Ecco, saluto tutti quelli che mi hanno salutato, ecco, rispondo e vi abbraccio tutti. Sono in tanti. Ecco, ehm, sono tanti temi che richiederebbero tanto tempo, Che non abbiamo quindi perché s che non abbiamo, perché io alle 10 devo lasciarvi e poi scendo lungo le scale e perderò la scarpina come, Cenerentola e devo andare. Sono anche argomenti complessi, sono anche argomenti curiosi, quindi daremo in fondo degli assaggi qui e là, Mh. cioè non ho la pretesa di essere esaustiva, ci mancherebbe altro. Ecco, quindi questo evento, l'Ultima Cena, di cui si fa memoria, si farebbe memoria domani sera, d'accordo? Mh. Quindi la sera del Giovedì Santo. E, i Vangeli ci raccontano e ce lo raccontano in modo, soffermandosi su alcuni particolari che poi sono importanti, ci raccontano di,
che cosa successe nello specifico e ci danno anche alcune informazioni, rilevandoci che l'ultima cena era, ehm, la celebrazione che Gesù con i suoi apostoli, fa della Pasqua ebraica, secondo un rito che ancora viene ribadito e che prevedeva di consumare che cosa? Il pane azimo, l'agnello e delle erbe amare. Mh. Ancora se andate a vedere questa celebrazione degli ebrei prevede il consumo di questi alimenti e, tutte e 3 trovano ragione nel ricordo di quello che era avvenuto quando il popolo ebreo era fuggito dalla schiavitù in Egitto. Quindi Gesù con i suoi apostoli si appresta a celebrare questo evento e quindi, se valesse la correttezza storica, noi dovremmo trovare sul loro tavolo questi questi alimenti. I pani li troviamo? Sì, lo vedremo, ma non azimi. Azimo significa non lievitato. Mh. Ovviamente c'era una ragione per cui il pane non doveva essere lievitato, la Bibbia ce lo spiega. Il pane lo troviamo, le erbe no. Mh. L'agnello? Sì, adesso Mh. andremo a spiarlo. Il fatto è che poi troviamo altre cose Mh. e, anche verifichiamo come gli artisti, diciamo i pittori, ma non solo, dovendo fissare un istante, perché naturalmente lo vedete qui il racconto evangelico, eh beh, ci sono una serie di ha uno sviluppo temporale, no, succede Mh. questo, poi questo, più questo, è evidente che i pittori devono fissare un istante, sospendere un istante e devono scegliere quale. E, quale sceglieranno? Vai pure nell'immagine successiva. Quale sceglieranno? Perché ogni istante di questo pur breve racconto prevederebbe una relazione diversa e delle dinamiche diverse. Allora, osserviamo questa che forse è una delle più antiche raffigurazioni dell'Ultima Cena, che ci fa un po' sorridere perché vediamo il tavolo ribaltato, questo è tipico Mh-mh. di tutta l'arte più antica, cioè ribaltato per farci vedere che cosa c'è sopra. E che attenzione, da un punto di vista storico, è più corretto di quanto non sia Leonardo o altri che vedremo dopo, perché Gesù con gli apostoli non mangiarono da seduti, ma Mh. mangiarono, come era in uso, distesi sui lettini con un gomito giù e portando il cibo alla bocca con l'altra mano, quindi la loro disposizione è corretta. Mh. Ma che cosa vediamo su questo tavolo? Dei panini, ci Mh. sta, però sono lievitati, e dei pesci. Mh. Perché? Già questo sarebbe un errore? Non solo, che cosa stanno facendo? Se voi osservate Gesù, che tra l'altro è vestito di porpora, Mh. parla, perché ha il gesto della parola e si Mh. sta rivolgendo a colui che è dall'altra parte, colui che è il più lontano da lui, che è Giuda, quello che vedete proprio opposto. Perché? Perché se poi andate a rileggervi il brano di prima, ma non tornare indietro perché No, no, no. no, ma resta pure qui. Che cosa succede? Gesù a un certo punto dice: "Qualcuno di voi mi tradirà", e, gli chiedono: "E chi è?" No, e lui dice: "È colui con il quale intingerò un boccone, condividerò un boccone." Mh. Ecco, e, Giuda dice: "Sono forse io?" E lui dice: "Tu l'hai detto." Mh. E qui è proprio il momento in cui Gesù, vedete, si rivolge, sta parlando e dice: "Tu l'hai detto." Quindi si sceglie il momento in cui si rivela quello che sarà il traditore. Ma perché i pesci? Andiamo nella successiva. Questa è una meraviglia romanica di epoca successiva. Di nuovo il tavolo rotondo,
di nuovo sono tutti affollati, affollati perché deve farceli stare tutti. E Gesù lo vedete è disteso, non è seduto correttamente, e sopra il tavolo qui che cosa vediamo? Vediamo un agnello, Mh. vediamo dei pani, vediamo i pani sono quelli rotondi, Mh-mh. delle altre cose bianche che forse è difficile capire, adesso ci ragioniamo, ma al di là di ciò che c'è sopra il tavolo, osserviamo il gesto. Che cosa sta avvenendo? Gesù di nuovo sta parlando Mh. e si rivolge a chi? Se voi guardate sono tutti stupiti, si interrogano e uno allunga la mano. Mh-mh. Quello che allunga la mano è Giuda perché Gesù dice: "Qualcuno di voi mi tradirà. Chi? Colui a cui passerò, con cui condividerò il boccone". E vedete che, Giuda in effetti sta allungando la mano perché condivideranno il boccone, che già a noi sembra una cosa strana. Perché? Perché oggi non sarebbe buona educazione, Mh. ma al tempo, non solo al tempo di Gesù, anche per gran parte del Medioevo, il condividere il boccone, il condividere un piatto era qualcosa di assolutamente consueto. Mh. Perché? E qui cominciamo ad osservarlo, ma poi entreremo più in merito, non c'era una tavola apparecchiata così come è in uso oggi e in fondo da pochissimi secoli. E quindi questo gesto era un gesto credibile. Ecco, quindi questo ci mette in relazione Gesù con Giuda, che è quello che, si sentirà la necessità di renderlo riconoscibile, di differenziarlo rispetto agli altri, soltanto per il gesto, soltanto perché Gesù gli si rivolge. Mh. Vai nella successiva. Ecco. Stranamente quindi, l'arte per moltissimo tempo sceglie di rappresentare questi momenti un po' informali e non quello che poi diventerà il momento davvero sostanziale che è la celebrazione eucaristica, no, Mh. perché poi l'ultima cena diventerà questo, no, Eh quindi sì. l'affermazione del valore del vino e del pane e infatti è fondamentale proprio per, i cristiani, per questo suo valore di fondamento di quello che è il sacramento fondamentale per la Chiesa, ma non è nel Medioevo rappresentato, oppure è raramente rappresentato. Qui vedete Mh. Beata Angelico che sceglie un momento diverso, un momento successivo con, Gesù che sta impartendo l'Eucaristia agli Mh. apostoli, ma è una rarità, anche se c'è un motivo. Mh. E vorrei farvi notare anche un'altra cosa che ci servirà poi. Tra coloro che aspettano di ricevere, ehm, la comunione, la chiameremo, c'è anche Mh. Giuda. Quindi anche Giuda non è escluso. E dov'è? È quello che vedete qui dentro con l'aureola nera. Mh. Attenzione, ce l'ha l'aureola, ma Sì. l'aureola nera. Ma questa è un'eccezione, perché Mh. invece il momento che quasi sempre si rappresenta Mh. è quello appunto della dichiarazione del traditore attraverso la condivisione di questo boccone. Vai pure Mh-mh. nella successiva perché non mi ricordo quali ci sono. Allora, no, in realtà, c'è qualcosa che poi cambia, no, Sì, sia nell'evento che nel modo di raffigurarlo, no, poi, perché già qui magari hai già dato un piccolo spunto forse, no, perché c'è questo momento che poi è forse quello fondamentale per la Chiesa, no, la consacrazione del corpo e del sangue di Cristo che avviene proprio durante l'ultima cena e come hai detto tu, in pochi magari, almeno inizialmente, l'hanno rappresentata. poi Ehm nell'arte più tarda diventerà molto più frequente, ma eh. nell'arte medievale no. Si scelgono i momenti precedenti. Mh? Però, piano piano qualcosa comincia a cambiare, Sì. no, e adesso magari E scopriamo che cosa.
ecco, comincia a cambiare perché, attenzione, abbiamo anche lasciato in sospeso il pesce. Perché c'era il Eh sì. pesce? E, perché l'agnello? Molto spesso l'agnello e il pesce, oppure addirittura il pesce che sostituisce l'agnello. Beh, il pesce perché era già per i primi cristiani un il simbolo stesso di Gesù. Mh. E l'agnello per lo stesso motivo, perché diventa il simbolo stesso di Gesù. Era uno dei modi, dei simboli più antichi per rappresentare non fisicamente Gesù. E l'agnello perché? Perché era l'animale sacrificale per eccellenza. Si offriva nelle cerimonie nel tempio. E, Gesù perché è agnello? Proprio perché per i credenti è nato per offrirsi in sacrificio per gli uomini. Mh. Quindi l'agnello, che per gli ebrei aveva un significato diverso, qui viene reinterpretato e diventa in qualche modo, visualizza quello che è il destino di Gesù. Per questo ha grande rilievo, ma il pesce significa anch'esso, rimanda a Gesù. Che cosa significa? Che quello, che era l'uso della celebrazione ebraica viene in qualche modo variato e viene cristianizzato. Mh. Si carica cioè di valori cristiani. Ma cosa vediamo poi sopra questo tavolo? Vediamo ovviamente il pane, vediamo la caraffa con il vino, vediamo una anzi più piccole ciotoline che lascia in sospeso e poi andiamo a vedere che cosa potrebbero Mh. contenere. Sono sempre distribuite su questa tovaglia e, vediamo di nuovo Giuda che Mh. riceve il boccone da Gesù. Giuda che sta diventando però brutto, cioè si sta lo si sta imbruttendo sempre di più perché questo è un modo per visualizzare la sua malvagità, la sua Mh. cattiveria e si comincerà anche a isolarlo e a differenziarlo dagli altri. Qui però lo vedete, di fronte a Gesù e poi possiamo osservare anche 2 altre cose che ci serviranno, come accanto a Gesù c'è sempre San Pietro, Mh. e lo riconosco per il taglio di capelli e per la barba bianca, mentre dall'altra parte di Gesù c'è sempre Giovanni, Mh. e Giovanni a volte si china, Mh. si appoggia su Gesù, sembra persino addormentato molto Mh-mh. spesso. E questa sua posizione nasce probabilmente anche da un'errata traduzione di un passo del Vangelo. Comunque dice che aveva vicino e si appoggiava su di lui Mh. l'apostolo prediletto, quindi Giovanni, vedete, sempre vicino e appunto quasi appoggiato su Gesù stesso. Comunque dopo Virtus magari vedremo anche come riconoscere i Sì, vari apostoli, sì, no, perché eh. abbiamo preparato anche qualcosina in modo che qualcuno se guarda un'immagine tipo questa dove non è indicato il nome, perché in molte Ma raffigurazioni non è questo indicato il non nome. riesce. Mh. Questo bisogna arrivare al genio di Leonardo per riuscire a farlo del tutto, perché molto spesso per riconoscere i alcuni sono facili, Sì, che cosa facevano i pittori? Gli scrivevano accanto i eh sì, nomi, quasi sempre sono scritti sopra o fuori e esatto. quindi questo aiuta, perché non tutti sono così facilmente Mh-mh. riconoscibili, se non Giuda, Mh. Pietro e Giovanni, questi 3 sempre sì. Allora, quindi qui si sta stabilizzando questa forma e se vai nella successiva, che Però cosa scusami sta Virtus, perché ti chiedono pure perché non tutti hanno l'aureola. Prima abbiamo visto che anche Giuda veniva data un'aureola scura per differenziarlo, no, quanto magari persona malvagia. Qui mh. stavolta perde l'aureola intanto, ma ci sono anche Eh. altri personaggi che non ce l'hanno. Qui probabilmente per motivi banalmente compositivi. Mettete Mh. l'aureola a quelli in primo piano, Eh sì, copri vi tutto il troverete tavolo. con un problema non da poco, Eh sì. perché vedete il dove mettere l'aureola è una questione anche simpatica,
c'ho scritto su Medioevo a tale proposito, perché Sì. l'aureola teoricamente va dietro, però se Mh, voi gliela mettete qui dietro, mh. vengo ad avere lo strano effetto per cui sembrano non vederci, Eh sì, perché sembrano avere un disco davanti al volto che gli impedisce, no, di osservare quello che avviene dall'altra parte. Quindi qui è anche proprio una difficoltà di disposizione dell'aureola stessa, mh. esatto. Di solito però ce l'hanno, e attenzione, di solito molto spesso ce l'ha anche Giuda, altre Mh-mh. volte invece non ce l'ha. Qui è anche un'altra questione molto complessa. Prova ad andare Andiamo nella avanti. successiva. Sì. Ecco, e che cosa succede però? Qui lo vedete che abbiamo queste lunghissime tavolate e qui è successa un'altra cosa molto evidente. Giuda è decisamente separato dagli altri. Mh, È diventato brutto, è sgradevole, si riconosce perché ha sempre il sacchetto con le monete con cui ha venduto Gesù e lo trattiene, e poi, a volte gli esce addirittura un diavoletto dalla bocca, ma è decisamente separato dagli altri, mh, che sono tutti dalla stessa parte del tavolo. Ehm, che cosa sta succedendo però? Che oltre a quanto era necessario, cioè il pane, il vino, l'agnello, a volte mh. il pesce, cominciano ad apparire tantissime altre vivande, Mh. tantissimi altri oggetti, che di per sé non sono citati. E, non sono citati, scusate che devo, attaccarmi al filo, alla corrente, perché Prego. sono giù di batteria. Prego, prego. Allora, intanto vi ricordo a coloro che si sono collegati in questo momento che noi stiamo parlando dell'Ultima Cena e di come l'arte Eccomi qua. medievale l'ha raffigurata e come è cambiata anche nel tempo, quindi e lo stiamo facendo con la Allora, nostra cara professoressa Virtus Zallot. Ho ecco, temporeggiato un attimo nel frattempo. ecco, ci sono, fatto. Vai. E che cosa vedete? Che si arricchisce di una serie di tantissimi altri elementi, diventa tra l'altro un tavolo riccamente imbandito, e, in cui, su cui possiamo fare anche alcune considerazioni molto interessanti, perché ci consente di vedere com'era un tavolo imbandito, com'era Mh, apparecchiato, no, perché viene appunto, attualizzato, ecco. Solo che succede una cosa, curiosa. Vai nel successivo, che forse sì, si vede meglio. eccolo. Che sul tavolo cominciano ad esserci degli altri elementi, per esempio qui i gamberi di fiume. Mh, Lo vedete? sì, Dei sì. gamberi di fiume, cioè dei gamberi rossi, che tra l'altro sembrerebbe un assurdo, perché sapete che la Bibbia impedisce di cibarsi di questi animali, sono tra gli animali proibiti, quindi mai e poi mai avrebbero effettivamente potuti esserci sul tavolo dell'ultima cena. Perché che cosa succede? Che si aggiungono degli elementi e dei particolari che hanno una doppia valenza. Da un lato realistica, sono una notazione realistica, potevano in effetti starci su una tavola ben apparecchiata, e qui siamo a Carisolo, quindi oramai nel XV secolo, ma non hanno mai solo una valenza di annotazione realistica, sono sempre un simbolo, Mh, aggiungono sempre qualcosa. E nello specifico i gamberi di fiume, che appaiono soltanto in alcuni settori, in alcuni ambiti dove c'erano i fiumi abitati dai gamberi, rimandavano, avevano vari significati. Forse quello tra i più probabili è questo, il gambero di fiume, a parte il colore rosso che rimanda al sangue poi della passione, ma per esempio il gambero, con la muta si rinnovava, mh, d'accordo? sì, Assumeva una, si appunto quasi rinasceva e diventava un messaggio, di questo tipo. Quello che voi vedete qui, cioè quello che, Gesù anticipa, quello che avverrà,
e quello che poi si ripeterà nella celebrazione eucaristica Mh, darà nuova vita a chi vi accederà. Quindi mh, il rinnovarsi del gambero, no, diventa mh, in qualche modo una promessa per il futuro. mh. Il fatto stesso che, anche sul gambero di fiume ci sono molte, molte interpretazioni, no, ma non è solo il gambero di fiume, vai nella successiva. Sì, perché poi in quelle successive in realtà parleremo degli usi, no, anche Sì, della ma tavola. si vedono Ehm anche, credo, prova a vedere. Ecco, guardate qui, ci sono di nuovo dei gamberi di fiume mh, e poi avviciniamo e ci sono dei frutti, ci sono delle verdure, mh, ma ripeto, non è soltanto una tavola riccamente imbandita. Tutti questi elementi riflettono, sono simboli legati sia al sacrificio di Cristo, sia poi alla salvezza che il suo sacrificio garantirà agli uomini. Ma accanto a questa lettura simbolica, perché diventano interessanti? Perché ci consentono di osservare un pasto, in questo mh, caso quattrocentesco, e che cosa vediamo? L'uso per esempio del tavolo non fisso. mh, Questa è una tavola con sotto 2 cavalletti. mh. Sì, Ne si nei vedono i 2. pasti sì, quindi si montavano questi tavoli per l'occasione e poi si smontavano. Si vede l'uso delle panche, molto spesso utilizzate più delle sedie. Mh, Ma se vai nella successiva, dove credo ci sia un particolare, che cosa si vede? Attenzione, di solito di nuovo una ciotola piccolina, come vi ho fatto notare prima. Che sì. cosa ci sarà dentro in quella ciotola? Ma a parte questa, che cosa scopriamo? Che non ci sono i posti singoli, Mh. cioè non è che ogni commensale abbia il La proprio sua sedia. piatto, il proprio tovagliolo, il proprio bicchiere. Quindi c'era una condivisione. Per questo il passaggio del boccone a Giuda non era stravagante, perché c'era una condivisione, cioè Mh, si condividevano sia, il piatto, ma molto spesso erano anche grandi pani, come in questo caso, e, si condividevano in 2 o in 3, si condividevano il bicchieri, mh, mh, e attenzione, questo a noi fa è del tutto ci sembra poco igienico, ecco, mh-mh, ma proprio perché si condivideva per esempio il piatto, c'erano delle norme particolari, per esempio di prendere il pezzetto della tua carne con 2 dita e mh, non o di non ributtare mh. il boccone che tu già C'era una avevi sorta di iniziato. galateo anche, no, ovviamente. C'era un galateo ed è significativo, come per esempio in questo dipinto che sta in Valle Camonica, sono educatissimi Mh, questi apostoli, perché stanno rispettando le regole del galateo di allora, che è diverso però dal nostro, anche perché, e potete osservarlo, non ci sono tovaglioli, mh, mh. e non ci sono le posate. Anche perché la Non ci forchetta so nasce proprio nel Medioevo, no, La Virtus? forchetta Oppure viene importata, ehm, però a Bisanzio si utilizzava prima. mh, Viene importata probabilmente a Venezia, ma fino al XII, XIII secolo non entra nell'uso comune. mh. E infatti non trovate forchette sulle tavole medievali, Sì, ma infatti anche l'avevano chiesto anche dappertutto. prima, io lo sapevo che saremmo arrivati a questo punto de anche Eh, delle posate, no, e no, allora no. non ho. Non avevano le posate se non il cucchiaio a volte, questo invece sta mangiando il cucchiaio, ma anche questo è strano, perché per esempio le zuppe si bevevano Mh, e non si mangiavano con il cucchiaio. E attenzione, l'unica posata che appare è il il coltello. coltello. Ma non è il coltello del servizio da tavolo, perché non esistevano le posate da tavolo. Mh, È il coltello che ciascun commensale
si portava con sé gli uomini, ma questo valeva fino a non molto tempo fa, avevano Mh. il coltellino multiuso, Mh. no, quindi non è una graziosa posata, è un coltellino multiuso molto spesso con la punta, Mh. che si utilizzava ognuno usava il proprio, per esempio per infilzare i pezzi di carne. Vi dico questo perché poi ci servirà per capire Eh qualcosa sì, nell'Ultima cena di Leonardo. Leonardo. E quindi vediamo quelli che ci sembrano coltellacci, ma non perché, Sì, sì. ci siano intenzioni violente, perché Sì, non proprio erano era tipo quello. pistole del Far West che ognuno aveva la No, sua, no, no, cioè erano no. proprio per, scopi pratici, ecco. Per scopi pratici. Quindi vedete c'è proprio una apparecchiatura molto un consumo promiscuo, no, che Sì, prevede una condivisione e e resta il mistero di che cosa c'è dentro in nella quella ciotolina. piccola ciotolina e poi lo scopriremo. Tra l'altro, si fa anche in modo di anche questo è Giuda, certo, vedete che gli sta passando il boccone. Non solo è brutto, ma qui è così antipatico che si è fregato la brocca di vino e se l'è messa vicino perché non Ecco. vuole condividerla con gli altri, no, Sì. e c'è anche un cane qui, perché poi a volte Sì, infatti sotto il avevo notato tavolo anche quello, erano tipo spazzini, no, poi anche le sì, allora, cani i cani, ma non solo i cani, anche le galline e quant'altro, raccoglievano gli le avanzi. briciole e gli avanzi, anzi si buttavano gli avanzi. Pensate al anche ai pavimenti romani in mosaico in cui sono rappresentati gli avanzi di cibo buttati in terra, Sì. no, pensate la parabola del ricco Epulone del povero Lazzaro, il ricco Epulone che non fa raccogliere neanche quello che cadeva dalla sua tavola al povero Lazzaro. Quindi Mh. il buttare poi in terra ehm, era un uso, comune e gli animali potevano gironzolare a raccogliere appunto quanto cadeva. E poi qui che cosa vedete? Bicchieri di vetro Quello trasparente. stavo guardando, proprio perché era molto utilizzato a questo punto anche il vetro. Bottiglie di vetro trasparente a questa data erano qualcosa di preziosissimo, Appunto. Cioè preziosissimo perché, quelli più in uso erano bicchieri cioè qui che cosa si sta facendo? Si sta pensando all'ultima cena come un sogno quasi, un sogno per sembra gran il parte della banchetto di un grande popolazione. signore, di un re, Di un no, grande signore, dove però questa ricchezza di cibo, questa bellezza di cibo, questo sogno assume una valenza di gioia quasi spirituale, no, cioè questo è un banchetto a cui anche tu in qualche modo potrai accedere, no, ma è davvero una era una anche il fatto che i pani siano sempre belli, lievitati. Guardate che i pani lievitati erano di pochissimi. Gran parte delle persone, si cibavano di pane mal lievitato e di pane scuro, no, sì. quindi anche i pani è una sorta davvero di sogno per gran parte delle persone che vedevano queste ultime cene, era davvero qualcosa di straordinario. Vai pure nella Vado avanti. successiva. Ecco, e qui vedete per esempio come lui si sta tagliando un pezzo di pane col proprio coltello, non col coltello del servizio, lo vedete? È proprio il Sì. coltellino, quello ad uso privato. E lui che cosa sta facendo? Sta intingendo un pezzo di pane dentro probabilmente una salsa, ma sono molto, molto educati. E qui che cosa vedete? Ci sono Mh. i pesci e l'agnello. Tra l'altro l'agnello sempre arrostito. Sì. Perché? Perché le indicazioni degli ebrei si richiedeva proprio che fosse intero e fosse arrostito. Perché il fumo mi sa che Attenzione. doveva arrivare al cielo, no, l'odore, se No, non ricordo male anche no, quella co non solo sai, ma anche questa era una sorta di sogno, perché gran mh. parte delle persone mica li arrostivano gli animali, perché era uno spreco, li bollivano così avevi anche il brodo e usavi Sì, tutto. certo. L'arrosto era una cosa da signori, Sì. Quindi un banchetto ricco in cui abbiamo i gamberi, per esempio alle ciliegie. Mh. Certo, era un frutto prelibato. Mh-mh. Dentro un banchetto straordinario ci stanno le ciliegie
ma erano di nuovo un simbolo legato al sacrificio di Cristo. Le ciliegie con il loro colore rimandavano al sangue di Cristo. Mh, C'era anche quindi questa capacità di leggere qualsiasi presenza in doppia modalità. E mh-mh. questo lo si vede, credo che poi ci siano delle immagini che ci consentono di osservarlo. Ecco, Sì, di nuovo vedete pere, gamberi, panini. Questi non sappiamo esattamente che cosa siano, però è un pasto ricchissimo. Vai nel mh. successivo perché poi Sì, vi no, vi vi poi nei spiego. successivi, compaiono anche cose non necessarie, no, Sì, effettivamente sul tavolo e quindi è bene sapere è bello anche sapere perché, no, compaiono anche sì, questi elementi e, non necessari. ve lo ecco, vi do parzialmente la risposta, ma poi semmai vi rimando anche a una possibile lettura, perché qui non abbiamo il tempo di Certo, così, di riflettere su tutto, e qui siamo ormai in una splendida ultima cena, in un oramai 400 inoltrato, e vedete come il momento scelto è sempre quello, la struttura è sempre quella, no, sì, il tavolo mobile, la panca, tutti da una parte, Giuda di qua, vestito tra l'altro di giallo, con un'espressione cattiva, con il sacchetto delle monete, che stringe fortemente in mano. E fin qua ci siamo, ma poi un mh, cane, un gatto, 2 ciotole che rimandano alla lavanda dei piedi, un giardino mh, con degli alberi di tipo diverso, un cielo solcato da degli uccelli. Attenzione, qui 2 animali, d'accordo? Una pernice sì, e un pavone. si vedono in Non alto a può destra. essere che in questo istante qui si ritrovi tutto ciò, d'accordo? Quindi evidentemente è una costruzione complessa. Mh, Il pavone significa qualcosa? La pernice significa qualcosa? Certo che sì. E quindi diventa una comunicazione ricchissima, ricchissima di simboli. Se vai forse nella diapositiva successiva, ecco, vi dico la pernice e il pavone è un simbolo di risurrezione, è un simbolo di rinascita, un simbolo cristologico, mh, è un'immagine del bene. La pernice è un'immagine del male, è un'immagine diabolica. mh, Quindi c'è il contrasto tra il male e il bene, tra il cattivo e il buono, tra mh, Giuda e Gesù. Ma anche dietro, io qui vi ho soltanto messo alcuni appunti, ci sono delle sì, scene particolari e poi ci sono degli alberi particolari, e vi rimando, c'è penso nell'immagine successiva, sì. semmai a questo libro che vi spiega tutto, quindi io non entro a spiegarvi tutto, e che vi spiega Scene ultime. anche, eh, vai nella successiva, come ci sono poi tutta una serie di frutti, ci sono delle ciliegie, ci sono delle mele, ci sono delle arance, c'è un cespo di lattuna, no, Mh, certo, sopra una tavola splendidamente apparecchiata potevano esserci queste frutte, ma sì, però non tutte sono di stagione, tra l'altro. sì, Quindi è evidente che c'è una somma che non è semplice annotazione, ma è qualcosa di più, qualcosa di diverso, no, mh-mh, notate poi lo splendore di tutti, gli elementi, sì. e, se vai più avanti. Che poi tra l'altro anche i simboli rispetto a questi, alimenti ce li hai scritti anche qui, per cui, Sì, ma ehm, però se ecco, è più andrebbero tutti complesso, certo. motivati e tutti, cioè Contestualizzati ecco, anche in base al personaggio che vicino a cui sono vicini, no, o ma altri è elementi. sì, sì, ma è una cosa molto complessa, però come dico io,
tante volte basta sollevare la curiosità e poi uno le quando Eh, l'importante è farsi le domande, poi le risposte quando uno si fa le domande se le trova, le se no trova, abbiamo certo. un'oretta scarsa, ci metterei Sì, s sì, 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 no, no, 1 dobbiamo ora ancora parlare di soltanto per dire Leonardo, infatti. perché poi voglio arrivare. Ecco, vi faccio notare che anche in quest'ultima cena il nostro, Pietro, ve lo dicevo prima, ha in mano un coltellaccio, lo vedete? Mh, Un coltellaccio, ma non è l'unico che ce l'ha, anche altri apostoli hanno in genere in mano questo coltellaccio. Vai, della successiva. Ecco, qui arriviamo a Leonardo invece. arriviamo al punto. L'ultima cena di Leonardo, che poi è diventata l'ultima cena. Se voi digitate, su internet, ultima cena vi esce questa. Mh, Ehm, realizzata alla fine del 400 nel refettorio di Santa Maria delle Grazie a Milano. mh, Perché vi ho messo la misura perché per chi non l'ha vista deve rendersi conto di quanto è grande. sì, È grandissima ed è grandissima perché le figure sono a grandezza naturale. mh, Attenzione nel refettorio, quindi nella sala mensa di dove i monaci che, abitavano in questo convento consumavano i loro pasti, quindi era anche impostata in modo che si avesse una sensazione di continuità spaziale, come se, sì, Gesù e gli apostoli, stessero consumando il pasto nello stesso ambiente, lo stessero condividendo con i monaci. mh. Perché è diventata così famosa e perché è così importante? Eppure È abbiamo visto diven anche altre altrettanto belle, cioè anche quella di Sì, prima sì, no, era no, ma stupenda, non è ma mai questa è questione di proprio no, ma questa è come molte opere di Leonardo, non solo è un capolavoro importante da un punto di vista artistico, ma è entrata nell'immaginario anche per una serie di strane coincidenze. La Gioconda la conoscono tutti, ma perché è così famosa? Se tu lo chiedi non tutti lo sanno, ma è famosa perché ha avuto una serie di strane avventure. È perché hanno famosa perché tentato se ne di parla rubarla. tutta c'è tutta una storia. E lo stesso è successo un po' per la nostra ultima cena. Ma al di là del perché è diventata famosa, è geniale Leonardo, perché se vi accorgete è diversa dalle precedenti. Perché? Perché Leonardo sceglie di fissare un momento diverso. Infatti la prima domanda che vi faccio: dov'è Giuda? Lo vedete che non è più in modo così palese distinguibile dagli altri? Sì, Qual è? Adesso proviamo a scoprirlo. sì, Ma non è scontato perché qui Leonardo ci sta dicendo una cosa importante, che Giuda sia insieme agli altri non è privo, ha una valenza particolare, di ambito tipicamente domenicano, tra l'altro, non è solo di Leonardo. Che cosa significa? Significa che Giuda era insieme agli altri, quindi che gli è stata data la stessa possibilità degli altri, ma che è lui che ha scelto di tradire. Cioè, se tu lo metti davanti e mh-mh, lo isoli e lo fai brutto, è come affermare che lui per forza doveva tradire, perché era necessario che lui tradisse, sì, d'accordo? Qui invece, attenzione più sottile perché gli si dice: "No, lui ha scelto liberamente di tradire". Ed è un'affermazione del libero arbitrio, non abbiamo sì, modo di entrare in merito, però qui si afferma la libertà dell'uomo di scegliere di fare il male, sì, no, e quindi Giuda non è più da questa parte, Gesù non gli sta più passando il boccone mh-mh. e vi siete accorti di come prima erano tutti educatamente seduti al loro posto e qui Adesso si invece sono accavallano, tutti si alzati, si sì, accavallano. E questo perché? Perché Leonardo sceglie di rappresentare il momento precedente, quello cioè in cui Gesù dice: "Qualcuno di voi mi tradirà". Allora voi perché? Perché è il momento emotivamente più forte. mh, Cioè voi immaginate, siete a tavola con gli amici e uno dice: "Qualcuno di voi mi tradirà". Si sollevano, c'è il no, una subbuglio. una discussione, Mh,
delle reazioni. Infatti vedete come sono tutti agitati. L'unico che non è agitato è Gesù in mezzo, Mh. perché è l'unico che sa quello che sta per succedere, quello che succederà. Ma gli altri sono tutti agitati e qui succede qualcosa di straordinario, perché come faccio allora qui a riconoscere gli apostoli? E qui sì li riconosco tutti, Eh. anche se nessuno ha il nome apposto, perché vai nella successiva. Vedete la differenza? Sopra il ghirlandaio, quella che era la tradizione, Giuda lo vedo subito, no, e sono tutti, sì, abbastanza seduti, apposti, e guardate sotto il movimento che c'è in Leonardo. Ecco, vi dicevo, vai nella successiva, come faccio a riconoscere i singoli apostoli? Ecco, qui il momento, vedete, non più quello Mh. è colui con il quale intingerò un boccone, ma quello in verità vi dico, ora il discepolo, di sceglie questo momento iniziale, no, che Mh-mh. che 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 crea questa reazione. Vai nella successiva, credo. Ecco. E che cosa succede? Succede che Leonardo fa un'operazione molto sottile di questo tipo. Attribuisce a ogni apostolo una reazione, compatibile con il suo carattere. Cioè, studia quella che era nella tradizione, nei racconti, no, il temperamento di ciascuno e, attribuisce a ciascuno un gesto diverso, no, cioè di fronte a una stessa comunicazione ciascuno di noi può reagire in modo diverso. Allora che cosa succede? Pietro: "Ah, ma voi non vedete il mio mouse?" Pietro è quello con la barba bianca e i capelli bianchi, Sì. vestito di azzurro, lo vedete sulla Mh-mh. sinistra. Sì. Pietro era un irruento. E Mh. allora che cosa fa? Si incavola Mh. e scrolla Giovanni. Giovanni è questo dolce che vedete vicino a Gesù, lo vedete? Con i capelli lunghi, no, Giovanni era dolce, no, Mh. era buono e quindi ci resta male, lo vedete? E Pietro che cosa fa? Lo scrolla e gli dice: "Tu che sei più vicino, chiedigli chi è", Mh. no? Eh, e questo davanti chi è? È Giuda. E come Sì. faccio a sapere che è Giuda? Perché stringe il suo sacchetto del denaro, ma soprattutto non si vede del tutto bene, ma poi andate a vederlo, ha avuto un gesto di stizza e Mh. con il gesto di stizza, se andate a vedere, ha rovesciato il sallino che aveva vicino. Sì. Quelle ciotoline che vi ho fatto vedere Mh. prima erano piccoli contenitori pieni di sale, perché il sale era preziosissimo, quindi Mh. avere questi salini era un qualcosa di importante. Ecco, qui Giuda ha avuto appunto la stizza e rovescia il salino che come sapete porta male. Porta sfiga, sì, è vero. Eh sì, ma perché costava un sacco. Quindi Eh. vedete Giuda lo riconosco per quello e tutti gli altri, vai nel successivo. E qui, che cosa sono delle tra l'altro Leonardo aveva fatto un sacco di schizzi e anche, ne aveva scritto, no, qui vedete un apostolo che cosa face dice scrive lui che fa, con le mani aperte, no, Mh. e fa con la bocca meraviglia. Che cosa vuol dire? Sta facendo: "Oh!" Mh. No, cioè manifesta il suo stupore. Tra l'altro, l'espressione e anche facciale di ciascuno era talmente studiata, per cui c'era quello che aveva le labbra che si erano impallidite, quello che aveva le guance che si erano infuocate, anche se gran parte di questi particolari si sono persi con il tempo. Vai oltre che credo si Sì, veda adesso abbiamo tutte le varie i sì. vari apostoli e I vari cerchiamo anche di capire vedete? Questo è Pietro e sì. caspita è meglio non farlo arrabbiare, lo vedete? Mh-mh. No, e ve l'ho fatto vedere prima. Vai nel successivo. Perché? Perché Leonardo riteneva che un bravo artista doveva essere incapace non solo di dare forma all'aspetto fisico delle persone, ma in qualche modo anche a quello che era il loro temperamento e quindi la loro reazione in questo momento. Scorri perché volevo solo farvi osservare una cosa, questo
giovane, Filippo, carino, dolce Filippo, vai. Simone. Questo è Simone, se voi guardate qui ha la vena gonfia. Mh. Allora, Sì. perché si è scaldato, no, Mh-mh. no, quindi davvero non s attenzione, quindi non solo tipologie fisiche diverse, ma soprattutto reazioni emotive legate a caratteri diverse. Vai pure nella successiva. Ed è anche un linguaggio di mani. Mh. E qui, era un'evidenziazione delle mani, costruita a giustificare una sciocchezza a dire il vero, ma io la uso perché pensate che Quello Goethe delle note quando musicali era quella che hai preso tu? ecco, non lo so. Quando, Goethe vide l'Ultima cena poi scrisse che era molto italiana. Mh. Segnalò proprio questo gesticolare che è lo sto facendo anch'io, che è tipico degli italiani e guardate anche come c'è questa varietà di gesti, no, che partecipano a questa umanità così varia, e l'unico tranquillo se vedete in mezzo Gesù. E quindi un'operazione che rivoluziona il modo di rappresentare l'Ultima cena e che vai nella successiva, ecco le mani, ecco, perché poi è diventata così importante? In effetti quasi in contemporanea, ovunque le ultime cene sono diventate come questa. Mh? Mh. Vai nella successiva e con questa ricchezza di espressioni, tanto che, no, qui non abbiamo tempo perché vai avanti, voglio arrivare almeno ecco, Perché fu perché fu un così fallimento. importante? Mh. Ecco, perché quest'opera straordinaria, in effetti da un punto di vista strettamente tecnico, è stato uno dei grandi fallimenti di Leonardo. E Mh. Leonardo di fallimenti ne ha avuti un bel po' perché sperimentava e ovviamente quando uno sperimenta ti va bene o ti va male. Mh? Certo. Allora Leonardo non voleva affrescare, perché l'affresco richiedeva una stesura molto regolare. Lui invece ce lo racconta questo signore che l'aveva visto quando era bambino, c'erano dei giorni in cui arrivava, dava una pennellata e poi se ne andava. C'erano dei giorni in cui lavorava per ore. Quindi Leonardo non poteva lavorare ad affresco. Quindi che cosa succede? Che l'Ultima cena non è un affresco, perché sperimentò una tecnica nuova che fu un fallimento. Mh. Infatti, vai, Qui son sempre versi solo di altri 70 anni dopo Vasari dice: "Non si scorge più se non una macchia abbagliata". D'accordo? Quindi andò quasi subito in rovina. Vai mh. pure avanti. Anche Gabriele Quando D'Annunzio. Gabriele D'Annunzio gli dedicò addirittura un'ode e fu una delle cose buone di D'Annunzio perché avviò una discussione, nel senso che, poi si provvide a restaurarlo, perché un altro problema è che siccome cominciò a rovinarsi molto presto, cominciarono a restaurarlo molto presto e gli antichi restauratori avevano accumulato pasticci su pasticci. Ecco. Quindi di Leonardo ce n'era quasi più nulla, vai. Fino al colpo di grazia è questo, nel Mh. '43 l'Ultima cena e qui dietro l'avevano protetto, ma immaginateli quanto gli ha fatto bene il crollo Mh. del refettorio di Santa Maria delle Grazie. Quindi era, poi gli avevano aperto sotto la porta, cioè era, vai, credo nell'immagine successiva, era Qui conciata i così. restauri. E Sì. qui c'erano i restauri e i restauri avevano fatto un tale pasticcio che non si vedevano più i colori. C'erano delle integrazioni, cioè delle teste inventate dal restauratore piuttosto che dall'altro, anche perché Leonardo aveva dato delle posizioni difficili e i restauratori non erano altrettanto bravi, per cui avevano fatto proprio dei pasticci. E quindi poi, l'ultimo restauro, quello lunghissimo, la cosa più importante qual è stata? Togliere i pasticci e le vernici che avevano aggiunto quelli precedenti, hanno ritrovato il vero Leonardo, un Leonardo con dei colori strepitosi, d'accordo? Certo, le lacune ci sono, no, Mh. però quello che vedete oggi è tutto e solo Leonardo e hanno visto come sul muro curasse anche le trasparenze, veramente i minimi dettagli, no, Mh. però, ehm,
si impoverì immediatamente e vai, ma credo che non riusciremo a entrare sul post Leonardo, semmai faremo un'altra No, per però esempio magari su quello di Dan Brown vorrei soffermarmi 5 sì, sì, minuti. sì. Allora vai avanti velocemente, fallo scorrere. Allora, qua Guardate vediamo. come Sì, questi scusami. sono allora Sì. scusa no, vai avanti. Questa ancora avanti, questa solo gli americani possono inventare una cosa così. No, una indietro con la vetrata. Questa. Questa. Cioè, questo c'è Leonardo che si gira nella tomba. Come fai a fare Leonardo che è il colore soffice per eccellenza in vetrata? No, non lo so, Mh. è proprio vai avanti, vi ho messo alcune citazioni di Leonardo a sproposito. Vai. Alcune che sono reinterpretazioni di grandi artisti contemporanei, qui Sì. fino a Greenway e così via. E poi E anche in TV quindi naturalmente che sì, ovviamente qui ecco, vorrei farvi notare velocemente come l'Ultima cena di Leonardo viene citata non solo quando si rappresenta l'Ultima cena, ma anche vai, nella successiva, qui non ha niente a che vedere con la storia di Gesù, neppure qui, pure si cita la Mh. disposizione degli apostoli con il Cristo centrale dedotta dall'Ultima cena di Leonardo, anche Sì. quando non ha niente a che vedere e ovviamente qui ci sarebbero delle riflessioni da fare e andiamo però Ecco, allora qui no, parliamo no, appunto vai di pure nella successiva. sì. Allora, Mi ehm, ricorda il film o il libro anche il libro, che sì. attenzione è un giallo, ehm, che sostiene delle cose neanche tanto originali, mica le ha inventate Dan Brown, Mh. no, anzi Sì. e, ci sono delle di quelle che sono state vendute come grandi novità che hanno secoli di storia, ma Mh. soprattutto legge, L'Ultima cena di Leonardo con un'ignoranza straordinaria. Tipo, vi faccio vedere alcune cose. Sostiene che Pietro vuole uccidere qualcuno, non vi dico chi. Mh. Perché? Perché Van dice questo coltellaccio. Mh. Ma ve l'ho detto prima, è una cosa comune, non solo Pietro ce l'ha. E Sì. non è che abbia il coltello in mano perché vuole uccidere qualcuno, semplicemente perché si faceva così. Certo. Sostiene che lui è Maddalena, Mh. no. No, il fatto che sia dolce, che abbia i capelli lunghi, non vuol dire che sia una donna. E se qualcuno ha visto la live che abbiamo fatto sui capelli delle donne, capirebbe che quella, non è una donna, no, anche per il No, non discorso può del essere velo. Maddalena perché se fosse Maddalena oltretutto sarebbe velata. Eh. Giovanni era giovane, è sempre rappresentato come dolce, carino, giovane. Al tempo di Leonardo i giovani avevano i capelli lunghi. Mh. Quindi Dan Brown sta dicendo una sciocchezza, cioè l'aspetto di questo personaggio non giustifica assolutamente che sia Maria Maddalena, no, ma ce ne sono tutta una serie di errori clamorosi Mh. che sarebbe curioso in merito ai quali sarebbe curioso poi riflettere, no, perché? Perché sono piegati alla sua tesi, ma Sì, non in hanno realtà nessun diciamo è un fondamento. romanzo, cioè ci sta la Ho componente capito, fantastica. però non puoi dire delle Il sciocchezze, problema è perché che poi poi qualcuno ci crede, è quello il il discorso. problema è questo. Se tu pensi tutto il Medioevo alla Walt Disney, Sì, ma ci sono delle sciocchezze enormi, potremmo anche rifletterci, no? Il certo. problema è che poi molte persone non riescono a distinguere. Quindi da un punto di vista della correttezza della lettura di Leonardo, Don Brown ha sparato delle cavolate enormi Mh. che tra l'altro non sono così neutro, perché qui c'è il discorso del Graal e sul Graal Sì. sapete si potrebbero dire tante cose e non Mh. è proprio un racconto del tutto ingenuo, eh. Eh sì. Ecco, allora vedete, voleva fare il gesto di tagliargli il collo, ma per piacere, ma no, non esiste proprio, perché se no decine di apostoli che vogliono tagliare Mh. il collo a tutti, vai nel successivo.
Ecco, Non qui ci poi c'era sono l'altro tema che non c'era il calice, perché il calice era il Graal, era la ma non Maddalena, diceva lui. c'è. Avete visto il calice, il Graal, il calice dell'Ultima Cena in qualcuna delle tavolate che abbiamo visto finora? No. Mh. Quindi non è una stranezza, no, Mh. perché non è narrata l'istituzione dell'Eucaristia, ma, cioè dà come particolari delle cose che sono correnti, di cui dà un'interpretazione da un punto di vista iconografico, storico, artistico totalmente sbagliata. Poi Mh-mh. sarà un bel giallo, ma attenzione, spara davvero delle sciocchezze enormi. Mh? Ecco, non ho il tempo di Ah, argomentarmele, okay. ma credetemi. E qui poi c'erano delle cose curiose, Sì, scorri soltanto, su cui sulle scusatemi, ma non posso reinterpretazioni. stare No, di no, più no, l'abbiamo detto sull'uso, all'inizio. Sì, guardate, sull'uso scorri soltanto, scorri velocemente, sì. su come trovate, vai pure. Guardate, Come citazioni anche dell'Ultima Cena, i citazioni, Simpson. citazioni. L'ultima è geniale, vai l'ultima, potete anche Questa? comprarvela. E questo che è uno che vende oro, che ha pensato, insomma, uno modesto, che ha pensato di farsi ritrarre al posto di Al posto Gesù. di Gesù, vedi? Ecco. Ecco, scusatemi la fretta, ma io credo solo No, no, spero no, solo di avervi magari dato delle curiosità e delle suggestioni, no, su assolutamente, cui assolutamente. Poi eventualmente magari avremo tempo e modo anche di svilupparle in altre live, in altri momenti, ecco, sicuramente. Io intanto ecco, guarda, so che devi scappare, quindi ti ringrazio mh, davvero tanto, ti lascio andare via Virtus e quindi ti ringrazio veramente di cuore per questa bellissima live che ci ecco, ha aperto come sempre gli occhi all'arte e alle interpretazioni dell'arte che sono sempre, belle da conoscere, ecco. ecco. Quindi ti ringrazio sempre Niente, tanto. un caro saluto a tutti e arrivederci. Ti stanno salutando tutti, ti stanno ringraziando. Grazie. E allora, Vado, ciao. sì, ciao, ciao prof. Allora, okay, solo 1 minuto per ringraziare tutti voi. Io adesso sto leggendo i vostri ringraziamenti alla professoressa che girerò naturalmente, li farò presenti tutti quanti, i vostri saluti, i vostri ringraziamenti. Spero che questa live vi sia piaciuta veramente, perché come sempre la professoressa ci dà degli spunti molto, molto importanti, molto, utili, no, per conoscere anche l'arte, per capire anche quando abbiamo a che fare col nostro patrimonio culturale, col patrimonio artistico, entriamo in una chiesa, in un museo, vediamo un'opera d'arte, allora riusciamo anche a capire tante cose proprio grazie a queste live che secondo me ci danno veramente molti un aiuto grande, ecco, per capire l'arte, che non è roba facile, come avete potuto vedere e capire. Allora io, ringrazio veramente tutti voi per essere stati qui questa sera, vi ricordo che questa live, potete riguardarla, sul canale YouTube se ve la siete persa o riascoltarla, sul podcast Racconti degli ospiti, anche se vi consiglio di guardarvela su YouTube perché qui abbiamo fatto vedere tante immagini, abbiamo commentato tante immagini, quindi è importante avere le immagini davanti, in modo da capire bene quello di cui abbiamo parlato. Vi ricordo, anzi, ve l'ho detto in inizio di live, questo mese per aprile non faremo altre live perché lunedì, prossimo sarà Pasquetta, quindi non faremo live. L'altro lunedì ho un impegno, importante io, quindi non posso venire in live insieme a voi, ma ricominceranno poi, a maggio nuovamente e sarà l'ultimo mese di live, prima di fare una piccola pausa estiva per poi riprendere a settembre con nuove live, con nuovi, ospiti che sto già invitando sin da ora, quindi, non vi abbandono e sapete sempre che ormai è diventato un bel appuntamento, fisso di ogni lunedì sera, quello delle live insieme a un ospite che di solito è uno storico o una storica che ci, illuminano sulle curiosità della storia per l'appunto. Allora, grazie a voi perché vedo che state ringraziando anche me, anche se il grosso come sempre lo fanno i nostri ospiti e spero che insomma ci continuiate a seguire prossimamente.
e io vi ringrazio e vi saluto e vi auguro una buona Pasqua, buona e felice Pasqua e ci vediamo poi a maggio, al primo lunedì di maggio con una nuova live. Buonanotte a tutti e alla prossima, grazie.